Vabbè, hai visto il trailer di No Way Home? Tocca guardarlo, se no è la fine Se no è la fine, se no fino a domani me lo chiedete Pistola puntata alla testa Misterio? Mmm, ok C'è una parte di te che si sente sollevata? Che vuoi dire? Ora che lo sanno tutti non devi più nasconderti o mentire alla gente Sia chiaro, io non ti ho mai voluto mentire Ma come fai a dire a quello? Praticamente hanno preso il lascito del fumetto di Civil War Dove lui svela a tutti chi è l'uomo ragno E poi c'è Back in Black, il fantastico ciclo a fumetti Vabbè, andiamo avanti Ora lo sanno tutti Ma non penso a me A cosa devo il piacere? Mi dispiace disturbarla, signore Abbiamo salvato mezzo universo insieme Ma puoi evitare di chiamarmi signore Ok, Steven Suona strano ma te lo concedo Tra l'altro bella la parrucca che hanno usato Boh, è super fake Questa è quella di riserva Boh, ed è proprio super fake la parruccona Va bene Parte l'umorismo Marvel Lui che è in tuta Garberà perché è mattello In tuta E' bene Però Questa cosa qui mi ricorda Molto nel ciclo di Straczynski Quando Spider-Man dici Quando non sai come risolvere un problema Vai dal dottore E c'è la porta C'è il colpo di scena con la splash page Mi pare finale Dove c'è l'apertura della porta E c'è il dottor Strange C'è lui che va dal dottor Strange Per risolvere il problema Perché inizia ad essere attaccato da nemici Che tipo vanno Fanno i viaggi tra le dimensioni Molto figo Quando Misterio ha rivelato la mia identità La mia vita si è incasinata Per caso tu potresti fare in modo Che non sia mai accaduto L'intero mondo Sta per dimenticare che Peter Parker È Spider-Man Aspetta tutti Qualcuno potrebbe ancora saperlo Non funziona così l'incantesimo Vabbè è tipo il patto con Mephisto Cioè non so se avete mai letto Il fumetto dell'Ommoragno Però a un certo punto Dopo appunto Civil War Back in Black Tutto quel ciclo di storie lì C'è il patto con Mephisto Cioè Mephisto cambia un evento Tipo che abbiamo letto Negli anni 80 Credo quando addirittura Lo Spider-Man C'aveva la tuta nera E cambiando quell'evento Riesce a evitare Che tutti sappiano Sì scusate Che Peter è Spider-Man Quindi hanno fatto un mesciappone Nei tanti fumetti Quello che abbiamo passato insieme Non alterare l'incantesimo Oh mio Dio Ned è il mio migliore amico Zia May dovrebbe sapere Smetti di parlare Ah peraltro Il patto con Mephisto È una delle più grande sole Che siano mai state concepite Dall'umanità Però questa è la mia Una mia opinione Il multiverso È un concetto Di cui sappiamo Spaventosamente poco Goblin Beh sarà il goblin Della timeline Di Megair Eh sì Ciao Peter Madonna si è invecchiato Molina Mamma mia Si vede L'hanno super truccato Gli hanno tinto sopracciglia E capelli Beh è invecchiato Purtroppo Eh sono passati tantissimi anni Passati vent'anni Ciao Peter Mi sembra anche Un po' si giaiato Eh Praticamente Nulla Ci hanno messo Goblin E qui Credo ci sia anche Sì Green Goblin Della Realtà Di Di Megair Insomma Dello Spiderman Di Raimi Mi sembra Ti vede anche L'homo sabbio Ho visto della sabbia Non so se Tipo Lui chi cazzo è Scusa Questo qui cos'è Sì Questo secondo me L'homo sabbia Beh non mi sembra strano Tento a ciò che desideri Parker Ah io spero Non ci sia Electro di Amazing Ah sì È vero che avevano annunciato Che c'era Electro di Amazing Spiderman Col riportone Boh raga Secondo me Già da questo Trailer Si capisce una cosa Che è stata proprio la cosa Che non mi ha fatto mai Apprezzare I film con Con Koso Con Messia Tom Holland Il fatto che viene sempre Supportato da qualcuno Cioè nel primo c'era Koso Termin è che era da solo Sempre solo E sempre nella merda Nessuno lo aiutava Perché nessuno si fidava di lui Perché o lo considerava un ragazzino Oppure lo disprezzavano Cioè E se è arrivato Tony Stark Che ti dà L'armatura e tutto Ma Dio sa sa L'uomo ragno Era bello Che si distanziava dagli altri Perché Facceva cacà C'aveva debiti La sua famiglia era disastrata C'aveva sempre un problema Era sempre in bolletta Non andava bene nulla Arrivato Tony Stark Che bello Ti trombola Zia Vieni ti do Via Capito E' quello il discorso Troppo carriato Troppo carriato So che vogliono Perché così Lo integrano bene Al Marvel Cinematic Universe Va bene Però Che palle Sempre dovesse Sottostare Al Marvel Cinematic Universe Per E non fare una trama originale Secondo me La cosa più bella Che hanno fatto E col gioco Per PS4 Non hanno retconato Cioè Non sono tornati indietro E' una storia E' una storia Che parte Con Peter Già scavato Già Pieno di esperienze Eccetera Però è nella merda comunque Lì hanno fatto un bel lavoro Poi Anche lì Hanno fatto Non l'ho ancora giocato Miles Morales Non l'ho capito Perché rifà Le fattezze Di ver Peter Lee Per farlo somigliato O Tom Holland Scusa C'è il film Con Tom Holland E il coso Il Videogioco Distanza Non è il film No Se figurati Bisogna Mettiamoci Tom Holland Finto Dio meo No Anche Amazing Spider-Man Non mi è piaciuto Per niente Tutto molto senza senso Tutto un po' così Non mi è piaciuto A me Mamma mia La parte quella Nel secondo Madonna Il secondo Sei una merda Mamma mia Il secondo era Tremendo Tremendo Ma poi tutto Forzatissimo Vabbè lo spoiler Tanto L'hanno già Rebuttato La morte di Gwen Stacy Mamma mia Proprio Forzatissima Mamma mia Si sente che muore Già dal primo minuto Garfield ci stava Come Peter Però lo sai Non sono d'accordo Perché ogni volta Che lo vedevo Era troppo perfetto E il capello fatto Non so se ve lo ricordate Il capello Ingellato Perfetto Con la cera Vestito a cuci Tutto bellino Tutto super figo Già all'inizio Già becca le fie Non lo so Un po' troppo fighe Già Peter deve fare schifo Ragazzi Cioè Peter Porca puttana Peter Parker Nell'ultimi numeri Va bene Se è un po' ripulito Sono passati anche Sessantamila anni Ma Il Peter originale Se vuoi ributtare Se vuoi raccontare Le origini Devi fare cacare Cioè Devi essere fuori posto È un po' È il discorso di Superman Per quello non mi è piaciuto Man of Steel Perché non è Superman Quello Cioè Superman Deve fare cacare Cioè Almeno Clark Deve fare schifo al cazzo E invece Dio Madonna Appena vedi Clark Sullo schermo Ha 100 kg di muscoli Come fai a credere Che quello Se è un giornalista Che scappa Vigliacco Che c'ha alle spalle Sono più grossi Di questa stanza Per carità Gran figo lui Un uomo bellissimo Ci mancherebbe Ma non ha senso Il bello di Di Superman Fatto bene Quando è scritto bene Nel fumetto Se prendete per esempio All Star Superman Che è una bomba Dio Cristo È uno dei fumetti Più belli di sempre Cioè Lui Ha fatto uno studio Morrison Ha fatto uno studio Sulle linee Per far sì Che Clark Kent Non potrebbe essere Mai Superman Anche se Porta gli occhiali Come maschera Se voi andate a vedere Quello studio lì Che c'è Nell'edizione speciale Di All Star Superman Vedete che Cambiando delle linee Le stesse linee Con cui è stato disegnato Superman Cambiandole Rendendola ancora più gravi Sfatte Esce un Clark Kent Perfetto È talmente sbagliato Tutto vestito male Con i piedi storti Gobbo eccetera Che non potrebbe essere Mai Superman Impossibile E non ci credi Io non ho creduto Quando ho guardato Al cinema A Mating Spider Me ne ho guardato Garfield Non ci credevo Non era Non era quello sfigato Non era fuori posto Non era un freak E Tom Holland Anche se è freak Lasciare la zia buona Tony Stark Che li recca al culo E Cioè Veramente Troppo Troppo aiuti Troppi Parte già troppo Da 0 a 100 Esatto Bravo mondo Il Superman Con Reeves È stupendo Porca Veramente Perché è bellissimo È bellissimo È proprio sbagliato Cioè ha questi occhiali Che erano già fuori moda Negli anni Giganteschi Appena c'è qualcuno Fa Ho paura Se scappa E tutto Gobbo Unpacciato Con questi vestiti Due volte più larghi Di lui Non può essere Superman È talmente sbagliato E fuori posto Che non può essere Superman Invece Superman Voi avete tutte le zie di 80 anni Bah John Vito Se vuoi fare la trasposizione Di un fumetto Va bene Reinterpretare Va bene Riguardare In chiave Quello che vuoi Ma che sia mai Se a lei Inizia un po' A stridere È un po' tutto Molto molto fighetto Secondo me è sbagliato Gli americani Devono avere anche Un po' di coraggio E rovinarlo Un po' Questo personaggio Perché Peter Parker E Spider-Man Soprattutto ai tempi Delle origini Devo raccontare Delle origini Era brutto Era fuori posto Era fuori Cioè te lo guardi E fai Minchia poveraccio E poi questa zia Cioè la zia May Non era fatta a casa Da Ditko E stai lì Era fatto Cioè era fatta apposta Perché era una zia Che aveva problemi di cuore Sempre con problemi alle osa Tutta sfatta E quindi lui Era sempre nella merda Perché quando era picchiassi Con l'avvortoio C'era la suzia Che stava per morire nel letto Se te la fai figa Così corciulare E va a pigliare Il caffè di Starbucks E tutto diventa Un po' più forzato Questo Questa è la mia opinione Chiaramente Cioè il mondo Intorno a Spider Cioè lui Viverà nel Queens Nel quartiere più povero Di New York Senza la linea in tasca Con le ragnatele Attaccate al culo Cioè boh Cioè E poi Hai anche la fortuna Che hai creato Un universo di potentità Bellissimi Cioè Thor è tutto lui Tony Stark è tutto lui La vedo nella figa Qua peo Era bellissima Occhio di Farcom Sbaglia mai un corpo E Urk Incredibile Spezza tutto Eccetera Contrastano Contrasta con Gli Avengers Potentissimi Eccetera Contrasta con Un uomo ragno Tutto sfatto Che sbaglia Che rende anche Un casino il tutto Per me Rimangono sempre I film di Remy Remy aveva capito benissimo Aveva interpretato tantissimo Friando di incazzare Mezzo mondo Green Goblin Tech I peli sulle dita Che lo fanno appiccicare Perché non aveva voglia Di spiegare il magnetismo Quella cosa che spiegano Nel fumetto Le ragnatele organiche Che è una cosa horror Bellissima Cioè è la mutuata Dal suo passato horror Fantastica Che gli escono Poi le ragnatele Dalle vene Bellissima Ci pensate Un'idea Folle Matta Che sembra quasi No Una venuta Cioè Stranissimo E il Mi è piaciuto proprio Cioè mi è piaciuto proprio E soprattutto Dava molta importanza A New York New York È sempre stata La città Perfetta Per Spider-Man Perché Spider-Man Operava nei quartieri Più poveri Risolveva problemi Molto piccoli E soprattutto Se vi ricordate I nemici giurati Di Spider-Man Erano persone incidentate Cioè persone comuni Che sono state coinvolti In incidenti A volte addirittura Domestici Come nel caso di Electro E poi Cioè come nemico giurato C'aveva un giornalista Mafiosi Freak come lui Cioè Era fantastico Ed era proprio Un new yorkese al massimo Però la New York di Eisner Non la New York Di Che cazzo ne so io Di una home di accia Anni 90 Di Pretty Woman E quello era bello E Remy aveva capito E inquadrava tutti i freak Lo dirò per tutta la vita La scena in cui In qua Per In un minuto Kimping Cioè Kimping era un uomo Era grossissimo Era un uomo Che controllava New York E lo inculava A bestia Se voi Cioè voi guardate La scena in cui Lui si mette il costume Nuovo Cioè Tobey Maguire Quello definitivo E inquadrano tutti I personaggi Di New York Avete La pa... Guardiamolo Vediamo se lo trovo Perché è veramente una scena Secondo me che in un minuto Ti descrive Il film Cioè ti descrive Spider-Man Quello è Spider-Man Guardate che ghigna di culo Cioè proprio Ma che Non può essere Spider-Man Cioè può essere Spider-Man lui? Con questo capello Ma poi quando è a scuola L'avete visto Che condizioni è? Cioè Tutto sudato Con la macchinetta Vedi Nelice Ti faccio la foto Ma da che condizioni è? Stai impiato Con grande potere Derivano grandi responsabilità Ricordatelo sempre Peter Ricordatelo sempre Questo è emozionante davvero Quando intervistano i new yorkesi Per chiedigli cosa ne pensi di Spider-Man Cioè veramente Poi bella stosa Alla mostro di Loch Ness Cioè guarda come lo inquadrano Se ne va così tutto gobo Col culo Cioè la prima inquadratura Di Spider-Man Che salva qualcuno È una botte Un'ortofrutta dei cinesi Nel mezzo a New York Tutta sfatta Questo non so se è indiano Comunque sono chiaramente stranieri Cioè che vivono a New York Perché New York È una bellissima metropoli No? È ovviamente Multietnica Cioè è una bellissima metropoli Multietnica Bellissima non lo so Però multietnica sicuro Pakistano Non è un uomo La stramba con i cagnoni al parco Buona occhiata lassù Dai raga Ma di cosa parliamo? I vecchi che vanno a vedere il cantiere No perché lancia delle corde Lancia delle corde E ci sarà Cioè bellissima questa cosa Cioè è proprio Spider-Man totale Ma perché lancia le corde Da lui bello L'italo americano Protegge la gente Sapete chi è lei No? L'attrice che fa Xina Ce l'ha buttata dentro Perché chiaramente Remy è legatissimo a Xina E insomma Lei come attrice Cioè i punk L'hai pelata dietro I poliziotti che non si fiderano Con la ciambella a mano Cioè è troppo bello Cicciottella La sigla del cartone Buttata dentro E via E ho il tuo Spider-Man Ma poi ragazzi Ragazzi Cioè Stiamo scherzando No? Cioè poi Me lo fai pelato Per differenziarlo Dalla versione di Megair Ma che caro Ma fallo così Ma guarda che meraviglio Ma guarda che meraviglia Ma poi tutto perfetto Lui Che tra l'altro È un personaggio importantissimo Nella timeline A fumetti Chiaramente perché Era un personaggio Di colore positivo Che difendeva Spider-Man Dal bianco cattivo Che lo voleva morto Addirittura Perché lui Ingaggia anche Degli scienziati eccetera Per far culo Di ammazzare Agni Cioè folle Giona James Fantastico personaggio Il problema è che Lo so che torna Tobey Maguire Lo so che No Way Home Torna lui Lo so Ma questo non è che Cambia il mio giudizio Sul film Cioè sono affezionato A questi film Ma perché secondo me Sono cinematografici al massimo E rispettano anche il fumetto Da cui traggono ispirazione Basta tutto qua Questo è il mio parere Non c'è verso Ma potrei dirvi Altri mille motivi Non solo Questa scelta Secondo me è chiave Per l'interpretazione del film New York e Spider-Man Spider-Man New York Che cosa fai Vuoi Mi dai due minuti e mezzo Di New York Di commenti della gente Hai già racchiuso il personaggio Attraverso gli occhi Dei civili Delle persone Delle persone Che Spider-Man salva ogni giorno Persone comuni Normali Normondo O Venezia Da misterio Cioè capito Dicono le cazzate Che boh La parola Che significa tutto Cosa cazzo dici Ma poi guarda Che condizioni Ecco Tropicana No Il Minute Maid Quello è bevo Non ne saprà Ma davvero La camicia Sbagliatissima Un assicuratore E' riuscire a sfondare Come fotografo Salve Andiamo Muoviti Attento alla strada Ah poi mi piace tantissimo Anche come hanno fatto Il senso di ragno Che va tutto a rallent Lui che vede Tutti i particolari Perfette le foto Questa fa schifo Idem Idem Mega schifo Ti do 200 dollari Per il malotto Mi sembra un po' poco Dalle a qualcun altro Allora Signore Sua moglie dice che le piastrelle Per il foyer Sono esattite Dille che ci mettiamo un tappeto Se non Dammele qua Te ne do 300 E' la tariffa per i freelance Butta giù la prima pagina Mettici questa foto Titolo Spider-Man Eroe o minaccia Tra l'altro titolo storico Eroe o minaccia Minaccia Ma stava proteggendo Quel furgone portavallori Sta a sentire avvocato Tu fai le foto E io mi invento i titoli Ok ti sta bene così Fico Se a me la scena La scena chiave Per Riassume Proprio La perfezione Di Peter Parker E Il pizza time Dai che condizioni Questo è Spider-Man Infatti il secondo è il migliore Non c'è verso Guarda che E' bello Spider-Man è costretto A prendere le pizza A portare le pizza Pizza time You're late I'm not paying for those Joe's 29 minute guarantee Is a promise Man I know to you Parker A promise means nothing But to me It's serious Serious to me too Mr. Aziz You're fired Go Please I need this job You're fired Give me another chance No ma era proprio Cioè nel secondo Remy ci è andato giù pesante Con l'acceleratore Peccato per il terzo Che tra l'altro Ha fatto così Per colpa dei produttori Perché i produttori Lui voleva fare Il film Con l'uomo sabbia E basta Perché aveva un progetto Un progetto enorme E i produttori dissero No ci butta dentro tutto E allora ci ha buttato dentro tutto Però è venuto un po' straocchio